molit ćemo za zdravlje duše i tijela. Adesso preghiamo per la guarigione dell'anima e del corpo. Gospodine, pronicesh. Signore, tu mi scruti e mi conosci. Tu sai quando mi siedo e quando mi alzo. Izdaleka ti već misli moje. Da lontano tu conosci tutti i miei pensieri. Neizmjerno si velik. Sei immensamente grande. Eppure così vicino di poter sentire implorazione del mio cuore. Tu senti e vedi ogni mio sussurro, ogni mio passo, ogni mio desiderio, ogni mia gioia, ma anche ogni mio dolore. Redentore mio, grazie, perché anche oggi tu assumi su di te il peso delle mie preoccupazioni. Nella tua presenza non ho paura della mia debolezza e fragilità e confido in te. Signore Gesù, come il bambino che è tranquillo e sicuro tra le braccia della madre, io dono il mio cuore a te perché tu possa riempirlo, perché tu possa guarirlo, proteggerlo. Signore, quando tu entri nella mia vita, nel mio cuore entra la pace. Quando tu sei presente, non temo nulla. Tutte le mie ferite, tutte le mie paure, tutti i miei dolori, nella tua presenza ricevono un senso nuovo. Credo che tu sei Dio onnipotente e perciò ti prego, sii l'onnipotente anche nella mia vita. Distruggi dentro di me tutto ciò che con la mia volontà è diventato di ostacolo per la tua glorificazione dentro di me. Con la tua onnipotenza vinci per favore tutte le resistenze che desiderano allontanarmi da te, tutti i sentimenti inutili di colpa, tutte le mie superbie, tutti i miei progetti fatti senza di te. Con la tua onnipotenza vinci anche tutte le mie incapacità fisiche, perché non entri nella disperazione, ma perché le sofferenze mi avvicinino sempre di più alla tua croce. Thank you.
riesce su. Merci Gesù, merci Gesù, merci Gesù, merci Gesù. Gospodine, ti coi Signore, tu che sei Dio onnipotente, donami la forza perché nella mia libertà io possa evitare ogni peccato. Liberami da tutti i peccati che sono frutto di debolezza, frutti di una ferita che io non conosco dentro di me. Guarisci tutti i miei rapporti. La druga osoba, osobice moi bližnji. Guarisci i miei rapporti di lavoro, in famiglia. Fa che il mio prossimo sia il luogo dove ti riconosco. Signore, entra nella mia vita, glorificati nella mia vita e aiutami perché io possa essere testimone della tua pace in questo mondo. Tutti voi presenti qui, tutte le vostre famiglie, benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.